Di Umberto Saba, la gatta. La tua gattina è diventata magra. Altro male non è il suo che d'amore. Male che alle tue cure la consacra. Non provi un'accorata tenerezza. Non la senti vibrare come un cuore sotto alla tua carezza. Ai miei occhi è perfetta come te, questa tua selvaggia gatta. Ma come te, ragazza, è innamorata. Che sempre cercavi. Che senza pace qua e là t'aggiravi. Che tutti dicevano è pazza. È come te, ragazza.